Turututurotu, Kirby turututututu, Kirby turutututururu, Kirby turutututururu, Kirby trattola! Kirby formì un pallino così, che in un valto è già qui, questo è Kirby! Kirby è leggero, può rimbalzare, lui è un borleo superstellare! Aspirando, risucchiena, rombando quello che non va! E allora salta sempre più in alto Kirby, prende il volo e rimbalzo Kirby, poi si lancia l'assalto e si trasforma Kirby, ha dei grandi nemici Kirby e dei piccoli amici Kirby, due bambini felici con cui gioca pronto a volare ancora Sembra un aspiratore Kirby, certamente migliore Kirby, non commette un errore, è proprio in forma Kirby, salta sempre più in alto Kirby, prende il volo e rimbalzo Kirby, poi si lancia l'assalto Kirby, questo è Kirby Kirby, rotola Chi è Escargune? Il catalogo dice che è un mostro pericolosissimo Finalmente distruggerò quel Kirby, è il mostro più spaventoso che abbia mai ordinato Erase Ehi, ma non doveva essere un mostro, c'è qualcosa che non va Che cos'è quella luce? Luce o la baraccata, forse Sono così stanco che mi si è addormentata anche la mascella Oggi è veramente una magnifica giornata Non la sbavirà Perfetto Io odio le mattine Buona giornata vostra altezza Spero che abbiate dormito bene questa notte Che cosa ci fa una lumaca nel mio castello, Raff? Vedo che siete di ottimo amore stamattina Vattene fuori di qui, straniero! Tremati davanti a Erasem Sono terribile Chi viene attaccato da me è destinato a essere dimenticato per sempre Smettetela di scherzare, lo sapete chi sono? Ascolta, mi faccio una lumaca, non ti ho mai visto in tutta la mia vita Siete un attore talmente bravo che per un momento mi avete fatto fare la figura dello sciocco Sei bravo a fare la parte dello sciocco Comunque dimmi che cosa ci fai nel mio castello Sto solo facendo il mio dovere servendovi come ho sempre fatto del resto Ho una quantità di vabbèi che lavorano per me e non ne ho assolutamente bisogno di un altro Non riesco davvero a capire perché mi trattiate così male Dopo tutti questi anni di fedele servizio Sapete, ho sempre dimostrato di provare per voi un profondo rispetto Adesso basta, sono stanco di ascoltarti, straniero! Dove sono le mie guardie? Uno, due, uno, due, uno, due Buttate subito fuori questo intruso Certo! Ehi, voi non intenderete obbedirgli? Sareste capaci di buttarmi fuori dal castello con la forza? Hai la goccia che fa traboccare il vaso Adesso sono proprio stanco dei vostri scherzi e quindi me le vado da solo Mi è sembrato alquanto fuori di sé vostra altezza Quel lumacone è matto come un cavallo Non mi avrete più qui a soddisfare i vostri desideri, grandissimo ingrato Mi dispiace ma non ci sarà più le vicente Scargoon che dà disposizione su ciò che deve essere fatto Io non parto perché da oggi in poi dovrete cavarvela da soli Chi era quel tizio? Non ne ho la minima idea E Scargoon ha deciso di andarsene e non tornerà mai più Tutto bene, meglio? È la giornata ideale per cercare un nuovo posto di lavoro Mi scusi, ma ci siamo già visti da qualche parte? Ma come non mi riconosce? Ormai sono molti anni che sto tormentando la vostra città Veramente è interessante È certo di non riconoscermi? Sì, signore Mi creda, mi dispiace molto Magari mi sta confondendo con qualcuno di un'altra città Così lei non ha mai visto la mia faccia prima d'ora No Forse sono io che penso di essere quello che non sono Se si è perso si può presentare alla stazione di polizia Faranno tutto il possibile per aiutarla Questa deve essere una specie di guerra psicologica Lei è in combutta con sua maestà No, guardi che si sbaglia Ti attento, guardi che io non sono nato ieri Quindi se non vuole problemi con la P maiuscola Le suggerisco di farti passare immediatamente l'andesia I montoni non li ho mai sopportati Ehi, si può sapere perché mi guardate in quel modo? So di essere la lumaca che più detestate al mondo, non è così? Mi spiace ma è la prima volta che ti vediamo Basta, ci rinuncio Su, non ti abbandono Non voglio la vostra pietà Non dimenticate con chi avete a che fare Sappiate che potreste pentirvene amaramente Chiaramente Kawasaki, lui mi riconoscerà Buongiorno, benvenuto Si sieda pure al tavolo che le piace di più Sono così scosso che potrebbe anche piacermi il tuo cibo È la prima volta che un nuovo cliente si lamenta della mia cucina Ancora prima di averla provata Cosa? Se tutta volta mi viene il mal di faggio E adesso ti permetti di dire che non mi conosci Ho capito Sua maestà ha coinvolto tutta la città in questo suo gioco crudele Chi sono? Dove sono? Da dove vengo? Dove andrò? Ehi, ma chi è quella lumaca? Probabilmente è un forestiero Potrebbe essere un turista Non lo so, mi sembra un tipo un po' equivo Cosa? Ora basta, lascia di un po' Giù, segnati, Buchenne! Oh sì, sono sveglio ai suoi ordini, signore C'è qualcosa che posso fare per lei? Bene, finalmente c'è qualcuno che mi vuole aiutare Corri ad arrestare tutti in città Quelle persone si sono equalizzate contro di me Sembra una cosa seria Lo sapevo che il nostro capo della polizia Ha un fiuto speciale per i crimini Beh, dunque vediamo Prima di tutto lei deve fare una denuncia Ti sono molto grato, Chief Buchenne Faccio solo il mio dovere Qual è il suo nome, signore? Ah, siete tutti dei voltafaccia Degli imbroglioni delle lingue biforcute Come può farmi lo spelling? Me la pagherete! Sarò costretto a identificarlo come il signor Lumac L'altra notte il re ha ordinato un mostro Sì, però non ho visto niente di particolare oggi E tu? No, qui sembra tutto assolutamente tranquillo Alto là! Guardami, Chief! E lo stesso vale per te, Metanite Anche voi cospirate contro di me con il re Dididi Oh, non preoccuparti Non aiuteremo mai Ting Dididi a fare del male a qualcuno Noi faremo tutto il possibile per soccorrerti, amico mio Speravo nel vostro aiuto Anche se in passato abbiamo avuto dei piccoli contrasti Comincia a dirci cosa c'è che non va Tutti sanno che sono Escargul Ma fanno finta di non riconoscermi Su, andiamo Non devi metterti a piangere Cercheremo di aiutarti, va bene? Ti ringrazio Sono molto felice Che almeno voi sappiate chi sono Pensavo di essere impazzito Scusaci solamente per un momento Tiff, vieni con me Mi raccomando Aspettaci qui Torniamo subito È una così cara ragazza Prometto che d'ora in poi Non le farò più del male Tiff, tu per caso hai già incontrato quel lumacone? No, mai Sono stata gentile con lui perché l'ho visto così fuori di sé Non l'abbiamo mai incontrato Ma in qualche modo lui conosce i nostri nomi Penso che a quel tizio manchi qualche rotella Sì, può darsi È meglio tenerlo d'occhio nel caso le sue condizioni peggiorino Mi chiedo se il suo nome sia proprio Escargul Oh, ragazzi, questo è il giorno peggiore della mia vita Stai pensando a quello che sto pensando io? Certo, ha bisogno del nostro aiuto Per favore, vi prego, fatemi incontrare qualcuno in questo mondo di smemorati Che sia in grado di riconoscermi Che botta Kirby, sei tu È un'impressione o hai riconosciuto il vecchio Escargul? Questo vuol dire che sai veramente chi sono? Ah, beh, almeno ho trovato un amico Non facciamo gli schizzinosi Il mare è placido, il cielo è sereno Allora, perché la mia anima è così tormentata? Perché io esisto? Essere o non essere La mia vita è stata davvero così priva di interesse Che in un solo istante tutti si sono dimenticati di me Per favore!